Il ritratto Evaporati al sole le lacrime e la brima sui giacinti. Chiudi le finestre al vento e lascia che l'odore della notte scivoli via dai nostri fianchi come un fantasma di vetro. Guarda, gli stormi d'autunno si inseguono nella stessa scia. Slitto su un pendio di gesti d'amore, come un carro cui salta il freno, all'imbrunire il sole porta altrove l'ombra del tuo seno. Incespico nei ricordi, come un vecchio nel bastone. Mia madre china sugli strappi da rammentare, poi guardo la tua mano correre sulla tela. Mi hai ritratto già uomo, l'espressione serena. Ascolto l'acqua grondare dai tetti, mischiarsi ad altra acqua nei canali. Sulla parete in ombra si spacca il ghiaccio e la coda bianca della slavina lascia una scia nitida e sottile. Guardo altrove e mentre scruti il mio viso mi accorgo del tuo sorriso.